Danzando intorno al mondo, musica sarà, a ritmo con le stelle, una stella adesso. Festival che giunge alla 16ª edizione, questa sera è la serata in assoluto numero 213, per un festival sempre ricco di musica, grazie al concorso Canoro, ricco di bellezza, grazie a Laura Zambelli, le sue miss e i suoi mister, ricco anche di intrattenimento. Dicevo con Manuel, questa è la prima semifinale, la prima di due, perché la seconda si svolgerà domani, e vedremo sfilare su questo palcoscenico 19 bellissime, selezionate durante tutta questa estate e che quindi si sfideranno questa sera per vincere le 6 fasce in palio che daranno loro la possibilità di andare di diritto alla finalissima che si terrà sabato prossimo 27 agosto a Desenzano. Io voglio ringraziare Giuseppe Pinnola in collaborazione con Salone Marisa di Caprino Veronese e Acconciature di Donatelli Valentina di Boi Caprino Veronese, che hanno curato il look delle nostre Miss in gara questa sera. Qui per te, ma adesso basta amore, basta piangere, sono qui. Ve lo ricordi Marrazzo? Marrazzo, ve lo ricordi? Allora vi do un'anteprima. Marrazzo a settembre torna in televisione, torna in Rai con 2 programmi, mi manda Rai Trans e Culo Mattina. Che è scritto sul giornale, che ho fatto un'intervista, ma ho fatto quello che ho fatto perché ero stufo del solito trans, sono andato in convento dai frati per ritrovare me stesso, però nessuno ha detto che in convento le dura 5 giorni, perché dopo 5 giorni l'hanno parato via, perché ogni mattina voleva farsi un cappuccino. I never asked for too much, just all that you want. Adelmo Fornaciari, in arte Zucchero. Vediamolo in una emozionante video, in un'emozionante apparizione, mentre interpreta la sua stupenda canzone Il Volo. Soddisfazione perché da sempre il Festival del Garda ha portato avanti un progetto bellissimo, che è quello di dare la possibilità a tanti giovani di poter dare dimostrazione delle proprie capacità e anche dare la possibilità per qualcuno di una carriera. I tuoi valori vivranno nella storia, ricordati di cuore e mai del boia. Apri la bocca, fuori le parole, contrasto di idee come pioggia. I nostri giurati avranno un arduo compito ora, perché dovranno valutare sia le ragazze che i ragazzi, quindi dovranno spostare i fogli, girare le pagine, insomma avrete un bel da fare in questo momento. E prima di richiamarli, io voglio ringraziare Giuseppe
Peppinola in collaborazione con Salone Marisa di Caprino Veronese e Acconciature di Donatelli Valentina di Boi Caprino Veronese in collaborazione con Zampini, Elena ed Elisa, che hanno curato trucco e parrucco delle miss e dei mister in gara. Some people think that the things I call things define what's within. Accede quindi alla finale Beatrice Pessini. Allora, accedono alla finale del 27 di agosto a Desenzano Zona Zero. e sono loro i finalisti. Stefano Bronzato, 19 anni, di Isola della Scala. Emma Dalla Benetta, 22 anni, è Miss Cavaillon Veronese 2011. E anche qui Elena offre la busta del principe di Lazise, che va ad aggiungersi all'altro weekend al Gardacqua. Insomma, un sacco di premi per queste ragazze. Ed ecco qui la coroncina creata apposta da Leo Bijou, coroncina in cristalli Swarovski.